Sto andando giù il spreco Ho preso apposta il salmone Io mi mangerà la buccia Le bambarine Fai vedere se lo mangi Aspetta, vederà Perché non lo vuoi? Non lo vuoi Ah che l'hai fatta cadere Cazzo ma Forza troia Se ti spreca il salmone di tua mamma O ti spreca il salmone di tua mamma Poi ti rispediamo tutte le foto A tua mamma Facciamo un formato cartolino Guardi il signore il salmone Che ha preso il suo figlio Che fine ha fatto No, no, no Lasci usare quello che mi piace La precisione Credibile Cirurgica Ma hai cotto dentro? Sì sì è cotto Anche se non è cotto ormai Che c'è Domani abbiamo la diarrea Non l'ho tagliato perfetto Non l'ho tagliato perfetto Possiamo aspettarsi di star lì Buono ma insomma Non l'ho tagliato Io voglio la foto dopo Ah qualche roba Sì che si mangia bene Comunque siamo a chemistry Sì È il modello stesso Ah ragazzi Ho preso un pezzo di pane Mettila qua sulla griglia E' eccezionale E' eccezionale davvero E' eccezionale davvero Se hai la foto Cioè quando ti vuoi Ho fatto Aspetta che devo prendere Aspetta che il salmone E' veramente lucida Ho gli occhi rossi Aspetta aspetta Ma non è buono Spettacolare almeno No Non si capisce qual è il salmone, c'è tutto così la roba rosa Questa non mi sta male Non è benissimo Magno, avvicino la bocca Non si vede Non è che sta per bruciarsi Bella sta massima Complimenti Sembra come notte Il bastoncino Non imbottiamoci l'attrezzo Con la cover Adesso è abbastanza Adesso comunque aspettare l'alba così col salmone Io andrei a fare una foto sul tramonto col salmone No C'è proprio un sapore buono È saporitissimo C'è non sembra un salmone, sembra qualcosa di più Un super salmone Un po' va strefato Speriamo di ritrovarlo ma perché alla fine c'è solo questo Sperò te lo dà il signor Formentino Ma no Fa la merda eh Fa la merda eh Fa la merda Ehi dopo fa la merda